L'aggiunta dei suoni o di sound effects durante l'esecuzione dei video può essere un elemento da aggiungere in più al nostro montaggio, oltre alla musica, e DaVinci Resolve ha una libreria che è possibile utilizzarla gratuitamente, basta scaricarla appunto dal sito. Infatti, quando noi andiamo a scaricare DaVinci Resolve, questa libreria non è disponibile, ma occorre installarla in un secondo momento. Ora andiamo a vedere come si fa. Apriamo il nostro DaVinci Resolve dove ho già messo un progetto dove andremo ad agire. Questa opzione della libreria dei suoni lo troviamo qua in alto a sinistra. Infatti possiamo trovarla qui nel pannello Edit oppure anche direttamente nel pannello di Fairlight. Qui appunto non troviamo nulla, ma c'è un tasto che ci indica che dovremmo scaricare una libreria dal sito proprietario. Infatti clicchiamo su qui e vediamo che il link ci porta direttamente alla pagina del sito di Blackmagic di DaVinci Resolve, dove troviamo appunto questa dicitura che si chiama Blackmagic Fairlight Sound Library. Noi andiamo a cliccare il nostro sistema operativo, in questo caso Windows. Qui ci apparirà una finestra dove dovremo mettere il nostro nominativo, il nostro stato e anche l'email col quale noi abbiamo scaricato DaVinci Resolve. Poi clicchiamo tutto e avremo un file zip. Una volta scaricato il file zip lo decomprimiamo e avremo questo file di installazione dove noi facciamo doppio clic e andiamo a decidere dove mettere tutta la nostra libreria dei suoni. Io ho posizionato questa libreria dei suoni all'interno della cartella Assets, dove procediamo con l'installazione. Una volta terminata l'installazione avremo questa cartella qui che si chiama appunto Media Files e noi vedremo che questi qui sono tutti i file audio della libreria che verranno aggiunti in DaVinci Resolve. Infatti tutto questo processo di installazione è automatico e noi adesso andiamo a vedere su DaVinci Resolve dove ce l'ha posizionato. Quindi andiamo ad aprire DaVinci Resolve. Nel pannello di Edit oppure nel pannello Fairlight troviamo appunto la scritta Sound Library. Qui appunto non c'è niente e quindi dobbiamo andare qui su questa iconcina e vedete che qui comparirà appunto la scritta Fairlight Sound Library. Noi clicchiamo, anche qua comunque non vediamo nulla, cioè non c'è nessun file audio che noi potremmo utilizzare per il nostro montaggio. E abbiamo appunto un trucchetto che per visualizzarli tutti basta andare sulla barra di ricerca e schiacciare 3 volte asterisco. Ecco qui che vedete qui sono comparsi tutta la libreria dei suoni gratuiti che Blackmagic ci ha installato con il programma di installazione automatico. Infatti qui sono ben 515 suoni diversi che variano ad esempio da suoni dell'acqua, suoni della foresta, suoni ad esempio delle porte che si aprono o si chiudono, dei passi o comunque altri suoni di esempio. Qui abbiamo questo filmato di questa onda dell'oceano che si infrange nell'acqua, però è senza audio. Vado a cercare un effetto nella libreria di Fairlight che ho appena scaricato che può richiamare il suono delle onde del mare. Infatti dovrò usare delle parole chiave in inglese. Come vedete nella cartella che io ho messo qui che DaVinci Resolve mi ha installato, vedete che sono presenti tutti i nomi dei suoni in inglese. Ad esempio scriviamo Ocean e qui mi ha trovato 2 sound effects che riguardano l'oceano. Ad esempio questi si chiamano Ocean Waves Night from Balcony. Ok, questo qui mi piace. Noi basta che lo prendiamo e lo andiamo a mettere sulla nostra timeline del suono. Ok, poi io posso anche cercare altre parole chiave, ad esempio wave. Ecco qui mi ha trovato altri due effetti sonori che riguardano le onde del mare o comunque le onde dell'acqua. Qui andiamo con il play ad ascoltarlo oppure possiamo anche scorrere direttamente lungo tutta la linea del nostro effetto e ascoltarlo da qui. Okay. Vedete io ho schiacciato anche il tasto in
come si utilizza nel montaggio per prendere parte delle clip e metterle sulla timeline. Ad esempio posso mettere out e vado a prendere la mia parte. Infatti vedete che la barra qui è più corta perché io ho fatto un in and out come si può fare con i filmati. Infatti anche questo file è troppo lungo, quindi andiamo a accorciarlo un po', ok? E adesso proviamo a schiacciare play. Anzi, mettiamo un po' di dissolvenza sia con uno che con l'altro. Okay. Grazie a questa libreria che abbiamo installato interna a DaVinci Resolve ci rende, diciamo, il nostro editing un po' più veloce, portare all'interno del progetto degli altri file audio, ma possiamo accedere direttamente a questa libreria di sound effects gratuita direttamente dal nostro pannello per avere maggiore velocità nel nostro editing. Poi possiamo sempre anche aggiungere altri effetti sonori e scaricarli in un secondo momento, però diciamo che qui già con la sound library di Blackmagic su Fairlight abbiamo uno step in meno da fare per la post produzione dei nostri video. Il video si è concluso, grazie per essere stati fin qui e ci vediamo al prossimo. Ciao!